4, 3, 2, 1, vai! 50, sinistra 4 alla ringhiera, 20, destra 5, per sinistra 4, 30 metri, destra 4 lunga, 50 ancora, destra 3 lunga sul dosso, lunga lunga, lunga lunga, in sinistra 3 gira, inizia la serie dei gira, per destra 3 gira, per destra 3, per sinistra 3, per destra 3, e destra 3 ancora, alle case sinistra 4 meno, diventa 3, per sinistra 3 allo specchio, 50, là in fondo è un destra 2, in sinistra 3, per destra 2 ancora, là, panchina rossa, sinistra 2 gira, per destra 3 gira, per sinistra 3 lunga, in destra 4, alle case, sinistra 4, e poi 20, e sinistra 3 subivio, sinistra 5 a rail, 20, destra 4, e sinistra 4, e destra 5, e sinistra 3 a rail, in destra 4, e sinistra 3 a rail, per destra 3 gira, in sinistra 3, 50 metri, alla casa, sinistra 5, e poi subito sinistra 3, in destra 3 più allo specchio, 20 metri, rail, sinistra 3 gira, in destra 3, 40 metri, a rail, sinistra 3 gira, in destra 4, dai che siamo alle case, case, destra 3, bravo, fai scorrere, destra 5, alla casa rosa sinistra 5, lunga, chiude 4, e poi diventa subito, destra 3, e poi sinistra 4, sacrifica questa e via veloce, qua, via, palo, sinistra 3, in destra 3 gira, 3 gira, in, sinistra 4, in, destra 4, sinistra 3 alla casa, e poi 50 metri, zebra, destra 3, lunga, per sinistra 4, per destra 4, in sinistra 5, 30 metri, destra 5, 50 metri, tieni giù, sinistra 4, inversione destra, bravo, bravo, così, cattivo, 100 metri, ben, là, bravo, promosso all'università, sinistra 4 alla chiesa, per sinistra 3, sconnesso, per destra 3, in sinistra 4, in destra 5, 100 metri, la in fondo, ai cartelli, destra 3, scende, destra 3, scende, subito, sinistra 4, per sinistra 3, in destra 2, 2, in sinistra 2, in sinistra 2, in sinistra 2, ancora, destra 4, in sinistra 2, per destra 3, in sinistra 3, destra 3 ancora, sinistra 4, allo specchio, sinistra 3, lunga gira, lunga gira, 30 metri dopo, lunga gira, 30, sinistra 3 là in fondo, in destra 3, e poi sabbia, ponte, destra 2, stretto, Muretti, stai centrale, 20 metri, sinistra 3, si trasforma in sinistra 1, e in uscita, sinistra 2, questa che arriva, destra 3, bravo, sinistra 3, per destra 3, per destra 4, in sinistra 3 al bar, 20 metri, destra 3, qua, all'edera, e sinistra 4, e alla pianta là, sinistra 4, e poi, sinistra 3, 3, in destra 3, destra 4, occhio gradini, stai in sinistro, 30, palo, sinistra 4, e destra 4, 30, destra 3, e sinistra 3, 30 ancora, sinistra 4, 30 vista, siepe, là in fondo, sinistra 3, per, sinistra 3, chiude 2 alla casa, quando vedi la casa, 2, per, destra 2, gira, inizio lavori, ma non era molto sporco prima, sinistra 3, chiude, in destra 2, chiude in destra 2, bravo, 30, è un sinistra 1, quello là in fondo, tra le case, attenzione, sinistra 1, in, sinistra 4, diventa sinistra 3, poi destra 5, via, 5, in, destra 3, fiori, e, sinistra 3, inversione, vai, sale, sinistra 3 ancora, 30, destra 3, in sinistra 3, questo è il destra 3, 30 ancora, destra 4, e sinistra 3, destra 3, lunga, gira, chiude, lunga prima, gira, chiude il ponticello, poi 50, fai scorrere, bravo, bravo, via, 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 50, destra 4, per sinistra 3, via, ritardo un pelo dentro, che questa chiude un po', vai, 30, via, destra 3, in sinistra 4, in destra 5, in sinistra 3, gira là, 3 gira, per destra 4, destra 4, e destra 2, quando la vedi, 2, in sinistra 4, una volta, sinistra 4 due volte, 20, sinistra 5, 30 al muro, destra 4 là in fondo, tra destra 4, per sinistra 4, per destra 3, destra 3 questa, in sinistra 3, 30 ancora, sinistra 4, per destra 4, e subito diventa destra 2, in, sinistra 3, in, destra 2, destra 3, per sinistra 2, 2, in, destra 4, per sinistra 3, chiude, per destra 4, la casa gialla, per destra 3 qui, gira, al palo, sinistra 3, 30, destra 3 lunga, in sinistra 2, destra 3 lunga, in, lunga, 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 in sinistra 2, 2, in, destra 3, 2 volte, 50 vista, inversione sinistra, 50 vista, inversione sinistra, scende, pulita, via, 30, destra 3, in sinistra 3, gira, regira, e destra 4, e sinistra 4, e destra 4, muretto, e 20, e sinistra 3, birri, 3, 3, e sinistra 3 ancora, e sinistra 4, e destra 3, 20, destra 3 al muro, per, sinistra 3, gira, gira, destra, e sinistra 4, destra 3, gira, gira, aibiri, sinistra 3, per destra 3, e sinistra 3 su arrivo, tieni finché non vedi, vai, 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 bravo, fine, bella, bravo, questa, questa qui ho fatto, questa l'abbiamo fatta proprio bene, bravo, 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 bravo,